Ragazzi oggi giocheremo alla realtà virtuale su Roblox e faremo esattamente questo Talk to the roll I miei fantastici amici ma questa volta ci sarà anche Gianni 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 Ai ai Non ti permettere oh Non ti permettere Non vedo l'ora Non vedo l'ora Allora Te li presento uno a uno ok Lui è il mio ex Re roll Ti piace? Uh passa Aiuto No No Dov'è? L'hai ucciso ma lo stiamo iniziando male Eh non vale E' lì guarda Ok vieni qua Vieni qua re roll Ok No no Non toccare il mio ragazzo Gianni Lei è ammazzato Ma non lo toccare Ascoltami ti stavo presentando Questo è il mio ex re roll Come puoi vedere è molto simpatico guarda Ovvio Che è successo? Lui invece è il mio bellissimo ragazzo Franci Che si farà un bel volo nell'infinito Poi abbiamo la mia fantastica E' bellissima Stupendissima Migliore amica Che spalmerò in faccia a Lara Lara Ferma Ferma Lara Lara ti devo spalmare la mia migliore amica In faccia Lara Ferma Ecco qua Un po' di pinkie in faccia E poi via Nell'infinito Ok Dove sei? Già Sarà qui Sarà qui Sei lontanissima Senti Svegliati numero uno Svegliati ho detto Svegliati Svegliati Ok Sai che dobbiamo fare Giusto? Dobbiamo un po' torturare Quei bimbi lì Ok Hai qualche idea Per torturarli? Giochiamoci a ping pong Vai Scegli una palla Scegli una palla Lei Lara Ok Sarai la mia pallina Oh mio Dio Allora facciamo una partita di prova con la pallina normale Ok Vai Punto Punto Non è giusto Punto Usiamo l'altra palla Usiamo l'altra palla Vai prendila Vai prendila L'altra La prendo io Ok pronta Si chiama struzzapalla questa No Vai struzzapalla Vai Punto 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 Eh sì E scusa Ma sei scarsa Vai vai Tieni Prendi la palla Non così Vai Ma sei scarsa Ma sei scarsa Ci sto provando Una strozza in faccia Non così Vai Fragi 3 2 1 È partito È partito un po' A che dure roll Vai Oh mio Dio Ma che le freccette correranno È qua a fianco Ah Ah vero Vabbimmi delle freccette Ok Guarda come sono brava Guardami Nessuno è più bravo di me Forse sì Ok Forse qualcuno è più bravo Eh sì Vai Ma sì Sono più brava di te decisamente Ok Prendiamo la freccetta Venite ragazzi Ragazzi Vai Io ho la freccetta Reroll Ok Mi dispiace Ragazzo dirò Però Vai pronta Oh Oh Grande Oh Aspetta Oh no 3 2 1 Eh Eh Oh Ti vede qua la mano Grande Grande Bro Fra C'è Grandissime Troppo Fra Jenny Jenny Allora Volevo mostrarti questa cosa Sai che sono molto brava a cucinare Ah davvero? Ah sì Tu cucini questo Stavo dicendo Ti mostro come si Fra Ragazzi È un panino volante Un panino Sì Un panino volante Allora Spedichemente si prende l'uovo di struzzo Ok E si mette delicatamente Ok Nella padella Dopo che abbiamo la padella Oh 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 Aiuto Ferma Ferma Non abbiamo più la padella Ma la mettiamo delicatamente Ah no Abbiamo la padella La mettiamo delicatamente qui E Accendiamo il forno Vediamo E tada Abbiamo Un toast Un toast di struzzo Lara è diventata un toast Sì Tieni Grazie Sarà un po' sporco Immagino Ok ragazzini Ragazzini Venite qua Venite qua Salve Reroll Salve Lara Ok Tu prendi Signorino Franci Ok Vai prendilo Prendilo Adesso Cosa gli facciamo fare Cosa gli facciamo fare Vediamo cosa c'è qua sopra Allora Mettiamoli qua C'è una pistola qui Non ci perderanno E da quella parte Ma io ho una pistola Un attimino Uno Cosa posso fare L'ho legata al portale Vediamo E adesso Sono praticamente legati lì Vai Cosa cavolo Oh mio Dio Li stai facendo diventare dei palloncini Oh mio Dio Un albero Franci Oh mio Dio Franci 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 Lara Lara ciao Lara Non ho la gamba Lara non ho la gamba Oh mio Dio Non c'è più Lara Oh mio Dio Ok Sei brava basket Penso di no Sai Ok Va bene Ti faccio vedere come sono brava io 3 2 1 Eh Barare però lo sai Non è barare Ti faccio vedere un altro colpo di palla Vedi tu non sei brava quanto me Guarda 3 2 1 Eh Canestro Canestro Vieni qua Franci Guarda da più lontano Da più lontano Guarda eh Stai attenta Perché questo è un colpo da maestro Che non potrebbe più ricapitare Vai Beh quasi da maestro Dai quasi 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 Guarda perché se faccio così poi Guarda chi c'è qui Cosa Ti sta chiedendo di essere buttata Ok amo me Guarda guarda Tu sarai il mio canestro Non è vero Quasi un canestro anche questo Senti senti Non te la prendere con me Che ti spalmo il mio rerolli in faccia L'hai mangiato Jenny L'ho mangiato Ma come l'hai mangiato Era tu per mettere Jenny È il momento del duello È la spada della roccia Questa Ok Vediamo Si sfideranno Pinky contro Franci E poi ci sfideremo Noi due Ok Dai ragazzi Vai Io punto su Pinky Tu su chi punti Eh Punterai anche su Pinky Ok ha vinto Pinky infatti Pronta Mettiti in formazione Tre Due E uno Sono viva Jenny su chi punti La squadra delle femmine O la squadra dei maschi Mi sa che andrò con la squadra dei maschi E io invece di pure delle femminucce Andrò tre Tre Due Uno Vai Vai ragazze No ragazze Ragazze No Volate Volate Ragazze No Vai Dove No No dove state andando Pinky corri a piedi Pinky a piedi Vai Pinky A piedi Pinky Pinky Vai Vai il giro vinto Sì Hanno vinto ragazze Sì Pinky Sì Pinky Guarda Ok Jenny Vedi che cos'è questo Quale Questo qua davanti Il mio giochino personale E l'hai fatto tu No Ok Fermo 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 Attivalo Attivalo Non farli passare Non farli vincere Non farli Oh sta passando Spingilo No Perché Non ce la fa sempre Non esiste È morto Rimane Pinky Pinky Ce l'ha fatta No No E invece ce l'ha fatta Benvenuti ragazzi Benvenuti nel Pooling personale Mio E di Jenny Benvenuti Benvenuti Allora Allora Attiviamo Volevo dire Attiviamo i birilli Ragazzi Mettetevi lì in fondo Oppure vi uso come palle Vai Franci sarà la palla Pronta Ma non ho perso Conciarmi Ma farà prova Beh provo Secondo me è un'ottima palla Perché sempre io Perché sei il mio cucciolino Quindi Quindi guardalo Guarda Sta twerkando No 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 Smetti di uccidermi Il fidanzato Scusa Dov'è adesso Fermi ragazzi Ok uso un error Ok va bene Pronti 3 2 1 Va bene Contiamo lo sforzo Il pensiero che conta Usiamo una vera palla Una vera palla Ok 3 2 1 Mettate questo Ma no Si è spostata Vieni qui Pinky Devi rimanere qua Ci riprovo Ci riprovo 3 2 1 Strike Strike Grazie Grazie a Pinky Grazie a Pinky Che è la migliore Guardatela Adesso vi farò vedere La danza della vittoria di Pinky Stupenda vero Stupendissima Prendi la polo Lara Volo Non sai fare un cavolo Lara Non sai fare un cavolo Sai che tante volte ti dico Che sei una strega Si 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 lo sei Beh anche tu tieni No io non sono una strega Al massimo sei tu una strega Capito Sei una stregonissima Tu sei una stregonissima Infatti guarda cosa c'è là C'è il tuo calderone Il tuo calderone Il tuo calderone Adesso vediamo di fare una bellissima pozione A tema amici di Roby Ragazzi Vi aspettano delle bellissime caramelle Succorrete caramelle gratis Vai Pinky A te piacciono tanto le caramelle Vieni qui Pinky Prendi Prendine uno tu eh Uno tu Vai Pinky vieni qua Allora Che porzione ne vogliamo fare Una porzione d'amore Ok vabbè Ha bisogno Ok 3 2 1 Un pizzico di Pinky Un pizzico di Lerone E uno stupidone Eccolo qua E un po' distrutto Eccolo qui Guarda è viola È viola E voilà Dove sono ragazzi? Ecco qua Come state? Guardali Adesso sono tutti innamorati Di quanto sono viola Ah non mi tocca No Non mi sporcare Non mi sporcare Non mi sporcare Con le tue stupide mani sporche Eh? Ok Vai Reroll scendi Dov'è Pinky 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 Non c'è più Pinky No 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 Questa chi è? È morta No È colpa tua Brutta Stega Che non sei altro Oh guarda Franci Ciao Franci Ciao Franci Oh Pinky Pinky Oh mio dio Pinky Meno male che sei qui Pinky Immagino Visto che adesso è tutta viola Tutta rosa È volato qualcuno Dov'è Reroll? Dov'è? Ciao amo Ciao Eccolo Allora Jenny Visto che abbiamo fatto la passione d'amore Ok Si devono innamorare qualcuno no? Che dici? No Loro no Loro no Loro no Ok Posali Posali Oh ok Pure lei deve posare? Lei sì Posala Puoi anche lanciarla eh Mi piace darle quanti più Allora Quindi Visto che adesso c'è la passione d'amore Ok pronti Primo bacio della giornata eh Sì Tre Anzi dai Sulla guancia Sulla guancia Eh Dai ok Sulla guancia eh Bellini amici Amicesti Applausi Ops Rau vieni qui Vai Vieni qua Ehm Vabbè Dov'è Franci? Dai un bacino a me Sulla guancia Va bene dai Tieni Ti piace? Vieni qua Franci Un bacino Un bacino È stato un bacino potentissimo I Grazie a tutti.